L'uomo è la più elevata delle creature. La donna è il più sublime degli ideali. Dio fece per l'uomo un trono, per la donna un altare. Il trono esalta, l'altare santifica. L'uomo è il cervello, la donna è il cuore. Il cervello fabbrica luce, il cuore produce amore. La luce feconda, l'amore resuscita. L'uomo è forte per la ragione, la donna è invincibile per le lacrime. La ragione convince, le lacrime commuovono. L'uomo è capace di tutti gli eroismi, la donna di tutti i martiri. L'eroismo nobilita, il martirio sublima. L'uomo ha la supremazia, la donna la preferenza. La supremazia significa forza, la preferenza rappresenta il diritto. L'uomo è un genio, la donna un angelo. Il genio è incommensurabile, l'angelo indefinibile. L'aspirazione dell'uomo è la gloria suprema, l'aspirazione della donna è la virtù estrema. La gloria rende tutto grande, la virtù rende tutto divino. L'uomo è un codice, la donna un Vangelo. Il codice corregge, il Vangelo perfeziona. L'uomo pensa, la donna sogna. Pensare avere il cranio di una larva, sognare avere sulla fronte un'aureola. L'uomo è un oceano, la donna un lago. L'oceano ha la perla che adorna, il lago la poesia che abbaglia. L'uomo è l'aquila che vola, la donna è l'usignolo che canta. Volare è dominare lo spazio, cantare è conquistare l'anima. L'uomo è un tempio, la donna è il sacrario. Dinanzi al tempio ci scopriamo, davanti al sacrario ci inginocchiamo. Infine l'uomo si trova dove termina la terra, la donna dove comincia il cielo.